ed ecco la serine dopo aver fatto il bagno in piscina assieme a sofì è sempre bellissima dolcissima ti ho visto che stavi facendo il bagno in piscina eri tu eri tu che facevi il bagno in piscina eri tu facciata furbetta io ti ho vista sì sì che nuotavi sì con il tuo cappellino ma faccino ma faccino ma faccino ancora non si riesce a capire a chi assomiglia se è alessandro o a sofì comunque è bellissima